Sì, sono la tua scimmia bollente! Piassi fuoco! Almeno fate cambiare di turno, no? Che poi, scusa, sempre mi sorella sei, eh! Maschio! Passa! Tagliati i capelli! No, non mi dico! Non mi dico il casco di tutti! Mannaggia! A me! Ero tra i primi cinque stante medicine e città Invece adesso guardati tutto a fare lì il buffone al Colosseo Sir, give me the money! Sir! Come ti chiami? Milan! No, cominciamo male perché se c'è una squadra provenzo porter Milan Allora famo così, io te do il lavoro e famo metà ciascuno 30 a te, 70 a me Che stai a fare? Sta buono te, sta buono! Sta al posto mio per una settimana Giro per il mondo 112 euro Ma te manco d'estate di paese Ma sto Milan non lo fai in bianchino? Fare stucco romana, Maria ha fatto un capolavoro Ma che scuole ci avranno in Bielorussia? Viamo Italia Che bel paese Piavirente, pare vero se hai trovato la cuccagna Visto che sei stato onesto, stavolta dividiamo Davvero? Grazie! Sì, però non ti ci abituare 9,50 diviso 2, quanto fa? 475 Come cazzo fai? Bielorussia gladiator! Oh, mi andava preso questo Ma dove trovi uno così? Oh, questo ducca di nessuno stretto Come le chiami? Tupea E allora, Mina, venirei Deas Forza mia! Yeah! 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 Bello! Ma dove va? Oh, have, amici? Oh, ho, suome! Oh, ho, ho, ho! Oh, ho! Oh, ho ho! Grazie a tutti